libro libro sfogliato letto e poi posato su uno scaffale scuro dall'equilibrio insicuro chissà quale sole leggerà le tue parole nitide o anche velate oppure ormai opache implori i passanti mentre ti presenti bello sicuro col tuo dorso duro aprimi per favore leggi le mie parole stai lì fiero contro il muro del tuo sapere scuro da inchiostro che colora i sentimenti ad ogni ora che veste l'anima di dubbi e di certezze di amore di colore passioni e incertezze aprimi per favore leggi le mie parole ti insegnerò tanto asciugherò il tuo pianto guiderò i tuoi passi ti accompagnerò tra i sassi di una vita che chiede tanto ti avvolgerò nel mio manto fatto di parole e ti condurrò a sfiorare il sole aprimi per favore leggi le mie parole